Audiolettura tratta da La scatola rossa di Anita Napolitano. La papessa. Ariane si recava ogni domenica mattina al numero 30 di Rue de la Boucherie, dove si trovava il caffè Choupette, per la sua colazione di rito con tè e pain chocolat. Era solita entrare al caffè sempre sorridente e disinvolta. Passava tra i tavolini per raggiungere la sua poltrona preferita, lasciando una scia del suo profumo avvolgente e misterioso che richiamava l'olfatto note orientali come legno di agar, essenza di oud, sandalo, cuoio, ambra, muschio che prevalevano sulle sfumature del gelsomino e del neroli che lasciavano un lieve accenno di rosa mista alla cannella e alla pesca. Il tutto era così gradevole e sfumato all'olfatto che trasmetteva alla mente una piacevolissima sensazione di pulito. Il profumo che conteneva questa mistura orientale era il Santal Royal ed era leggermente in contrasto con l'atmosfera occidentale del caffè parigino. Dagli arredi novecenteschi dai colori delicati e chiari come il celeste delle pareti o il beige chiarissimo delle poltrone che piacevano tanto ad Ariane. L'insieme dell'ambiente così profumato finiva per risultare di una bellezza equilibrata. Ariane sceglieva sempre la stessa e unica poltrona di colore rosa cipria accanto alla vetrata, da cui poteva osservare il via vai dei passanti che lì, in pieno quartiere latino, si aggiravano tra librerie, negozi di antiquariato, di dischi, di fumetti, mercatini e cose così. Amava trascorrere le domeniche mattina in questo luogo dove spensierata si intratteneva con persone di passaggio, degli occasionali, persone cioè che difficilmente avrebbe incontrato di nuovo, anche se molti raggiungevano quel caffè soltanto per incontrare lei, Ariane. Alcuni sedevano disinvolti nella caffetteria per poi rivolgere l'attenzione esclusivamente a lei, una volta individuata. Come la conoscessero per Ariane rimaneva spesso un mistero, anche se qualcuno poi nel corso dell'incontro le chiariva le ragioni per cui era giunto fin lì, al solo scopo di incontrarla. Del resto, a lei tutto questo faceva piacere, visto che proprio come un rituale domenicale si recava in quel luogo ormai familiare proprio per incontrare qualcuno, anzi, proprio per incontrare chiunque volesse raccontarsi. Lei era pronta ad ascoltare. Gli incontri iniziavano sempre con sorrisi e sguardi discreti, come avviene per degli appuntamenti casuali in cui capita di incrociarsi con gli sguardi e soffermarsi a osservare uno sconosciuto e poi lasciarlo andare. In fondo, anche per lei si trattava di incontri in apparenza fortuiti, ma certo non lo erano così tanto, visto che spesso ripeteva a se stessa che nulla succede per caso. Una volta affermò, mentre chiacchierava amabilmente con una di loro, incontrata appunto per caso, che in natura nulla potesse essere casuale, perché tutto quello che accade nell'universo è provocato da una legge cosmica prestabilita, da chi non lo disse, e quindi certi eventi sono come già iscritti nel futuro. Gli incontri di Ariane al caffè Choupette si susseguivano ormai già da un po' di tempo, rivelandosi per lei sempre più interessanti. Ogni volta era l'occasione per ascoltare una nuova storie di vita più o meno normali, più o meno complicate, alcune banali, altre tormentate, certe davvero romantiche, qualcuna fin troppo drammatica, qualche altra perfino noiosa, pochissime riluttanti, forse una o due davvero irritanti che proprio non si potevano sentire, ma qualcuna comica, qualche altra ridicola. Ariane era molto discreta, garbata, aveva come una specie di dono. Non si sa da dove arrivasse questo dono, però. Sì, certo, la sua era un'autentica propensione all'ascolto, a porsi in silenzio e a sentire cosa un altro essere umano desiderava comunicare. Lei ascoltava, osservava, senza mai giudicare. Tutto questo naturalmente faceva sentire a proprio agio le persone che avevano avuto questa esperienza di contatto comunicativo con lei e così riuscivano a raccontarle anche i disagi più intimi. Ariane era davvero magica, proprio brava ad ascoltare, anche se si divertiva soprattutto con le storie più bizzarre.
quelle che potevano sembrare buffe, mentre dinanzi a storie tragiche avvertiva un imbarazzante senso di impotenza, al punto che finiva per chiedersi chi glielo avesse fatto fare di stare lì ad ascoltare dei perfetti sconosciuti con i loro guai che di sicuro non poteva risolvere. In questi casi Ariane giungeva a una strana conclusione. Si riteneva affetta da qualche strana malattia, ancora da scoprire ovviamente, piuttosto che disponibile all'ascolto per una sorta di spirito missionario o addirittura perché graziata da un dono dall'alto, ricevuto chissà da quale dio, ancora sconosciuto perfino a lei stessa. Ma qualunque fosse stata la spinta a intrattenersi, questa forma di dialogo le piaceva tantissimo. Provava una tale soddisfazione che lo praticava con costanza ogni domenica mattina e chissà quando abbia mai smesso di ascoltare storie. Vi proverò a raccontare uno di questi incontri, un incontro abbastanza bizzarro, tanto che potremmo definirlo esoterico. La donna si chiamava Jasmine. Una donna dall'aspetto stravagante, dal viso leggermente androgino. In particolare ciò che attirò l'attenzione di Ariane fu il contrasto tra i lineamenti spigolosi e la pettinatura morbida dei capelli leggermente ondulati, non troppo corti, e gli occhi verdi come un angelo. Come pure ad attrarre la sua attenzione fu l'eleganza nel portamento. Indossava pantaloni di tessuto leggero, azzurri, larghi, di taglio maschile e tenuti in vita da una cintura sottile di pelle scura che segnava quanto fosse sottile la sua figura, mentre la camicia di seta nera, leggerissima, aderente e un po' trasparente lasciava intravedere i seni nudi. Ai piedi calzava mocassini estivi, da uomo, neri, lucidi. Infine una borsetta in midollino a tracolla. Ariane, vedendola da sola al bancone del bar, pensò di attirare la sua attenzione con un cenno della mano per indicarle la poltrona libera, invitandola così a sedersi accanto a lei. La donna accettò e si ritrovò a sfogliare un libro che Ariane aveva preso dalla pila di volumi già predisposti sul tavolino all'ingresso del caffè per una presentazione che ci sarebbe stata più tardi. Si trattava di un libricino di Jodorowsky, Les Tarot des Chats. Graziosa la copertina di questo volume, esordì Ariane. Sono qui proprio per questo, per Jodorowsky, continuò Jasmine. Sarà qui tra poco, avremo modo di incontrarlo. Finalmente, sospirò Jasmine. Iniziarono a scambiarsi opinioni sui gatti, sui tarocchi e su Jodorowsky. Poi Jasmine tirò fuori dalla borsetta un sacchetto di garza di tulle avorio per invitare Arianna a mangiarne il contenuto abbastanza insolito. Si trattava infatti di piccoli teschi di zucchero con il nome di Jasmine inciso sulla fronte. E mentre Arianna osservava quegli zuccherini, Jasmine disse, ridendo: «L'amore trasforma la morte in dolcezza. Mangia, è zucchero». Ariane si intimidì, ne prese uno, ma non riusciva ad avvicinarlo alla bocca e sorridendo imbarazzata disse: «Lo mangio dopo, grazie». Allora Jasmine, prendendo un teschietto tra le dita e osservandolo con attenzione, iniziò uno strano discorso. «Tu pensi che dopo la morte ci sia un'altra vita, un altrove?» «Cosa?» «Questi teschietti mi piacciono, mentre ne sciolgo uno in bocca lo zucchero mi regala una dolcezza infinita sulla lingua, una dolcezza che si scioglie e poi scompare, come la vita, del resto, che si scioglie nell'attimo della morte». Ariane, un po' confusa, riuscì solo a dire: «Non lo so come andrà a finire la nostra vita, non voglio nemmeno immaginarlo». Jasmine continuò: «Io invece immagino un'altra vita che ci si trasforma, credo nella reincarnazione come i buddisti». «No, non so, troppo complicato. Pensare a un possibile altrove. Io prendo la vita un po' come un gioco strano dove non si vince e non si perde, perché intanto si muore. Ma si può giocare a indovinare come andrà a finire, sul futuro che non esiste, ma ci preoccupa fin troppo». «Sarebbe bello però provare a indovinare il futuro», replicò Jasmine, «giocare a fare l'indovine, un po' come fa Jodorowsky, che attraverso i tarocchi intuisce sempre una soluzione ai momenti critici dell'esistenza». «Sì, anche a me piace molto, attraverso la lettura dei tarocchi, immaginare come si evolveranno le storie che spesso mi vengono raccontate dalle persone che incontro, e proprio qui, in questo caffè, ho consacrato così il mio mazzo di tarocchi».
Che meraviglia, i tarocchi! E allora suggelliamo anche il nostro incontro con le carte. Ariane, con pacatezza e divertimento, si lasciò andare alla stesura delle carte. Dalla sua borsetta di cuoio, come un prestigiatore, cominciò a tirare fuori tante cose. Poi, in un ordine preciso, sistemò ogni cosa in un punto esatto del tavolino, tra lei e Jasmine. Iniziò spiegando sul tavolino circolare un foulard di seta indiana jacquard, dallo sfondo viola, su cui erano stampati delicati fiorellini e foglioline beige con leggere sfumature arancio. Il foulard fu sciolto dal nodo che teneva uniti i 4 angoli della stoffa per contenere la scatola dei tarocchi che comparvero così al centro del tavolo, come in uno spettacolo di magia dove le colombine cominciano a volare fuori dal cilindro del mago. Con rapidità Ariane sistemò i vari oggetti, suscitando curiosità e meraviglia in chi la osservava. Subito una candelina bianca di cui accese la fiammella appoggiandola su un piattino di ceramica bianca a simboleggiare l'elemento del fuoco. Poi, da una bustina trasparente fuoriuscirono granellini colorati di incenso, che furono sciolti su un carboncino acceso, poggiato in un posacenere, il cui profumo di rose e altre essenze floreali subito si sprigionò nell'aria, riportando alla mente l'odore di sagrestia prima della celebrazione della messa. L'incenso simboleggiava l'elemento dell'aria. Per simboleggiare l'elemento acqua, versò alcune gocce d'acqua da una bottiglina in un bicchierino. Invece, per simboleggiare l'elemento terra, Ariane pose alcuni granelli di sale grosso che prese da una bustina insieme ad alcune monetine. Aveva così disposto davanti a loro due quegli oggetti che richiamavano gli elementi dell'universo di acqua, aria, terra e fuoco. E sempre come un prestigiatore con disinvoltura e abilità, tira fuori dal suo cilindro i coniglietti e colombe bianche. Ariane tirò fuori dalla scatola rossa i 22 arcani maggiori dei tarocchi. Quindi Ariane cominciò a concentrarsi sul mazzo dei tarocchi per scorrere una a una tra le mani le carte che osservava, come per salutarle, facendo un inchino con la testa. Aprì le carte a ventaglio e, tenendole in mano tutte insieme, le passò velocemente sulla fiamma della candelina, sia di fronte che sul retro, invocando lo spirito e la buona volontà dell'elemento fuoco. Poi richiuse il mazzo e, intingendo l'indice nell'acqua, fece il segno della croce sulla prima e sull'ultima carta, invocando il sapere e l'empatia dell'elemento acqua. Fatemi conoscere. Riaprì le carte a ventaglio per passarle questa volta sul fumo dell'incenso, invocando attraverso l'elemento aria l'intelligenza e il distacco. Fatemi osservare e capire. Infine le richiuse a mazzo e, usando una monetina, fece il segno della croce sulla prima e poi sull'ultima carta, invocando la praticità e la capacità di tacere dell'elemento terra. Attraverso il silenzio riuscirò a intuire quale sia la divinazione. A quel punto iniziò a recitare una specie di promessa. Prometto di usare i tarocchi sempre al meglio, sempre con intento sincero di comprensione e di aiuto verso me stessa e gli altri. Dunque vi chiedo, miei cari tarocchi, di assistermi, aiutarmi ad ascoltare gli altri senza alcun tipo di pregiudizio e di sostenermi nel provare amore per chi consulta. Quindi a questo punto si consacri il legame tra me e le energie che mi guideranno per interpretare, attraverso la simbologia dei tarocchi, quale sia la strada giusta da intraprendere rispetto ai dubbi, alle difficoltà che pongono dei limiti. Accanto a sé, in un angolo del tavolino, c'era un quadernetto per prendere appunti e una penna. Finché, quando si sentì pronta per convalidare e suggellare con i tarocchi l'incontro con Jasmine, di nuovo cominciò a mischiare le carte. Le aprì a ventaglio e, porgendo le coperte verso di lei, le chiese: «Puoi scegliere 4 carte?» Jasmine le scelse con attenzione, in silenzio, indicandole ad Ariane che le prese in sequenza e le dispose in ordine, da destra verso sinistra, per poi scoprirle. Erano l'imperatrice, la papessa, la morte, il mondo. Iniziò la lettura.
Ecco la papessa, la sacerdotessa che attraverso gli elementi di fuoco, aria, acqua e terra, che simboleggiano tutti insieme la forza spirituale che muove l'universo, ci aiuterà a interpretare il messaggio cosmico dei tarocchi ogni volta che verranno interrogati. La carta della papessa, ecco spiegata. Sei tu, Ariane, disse Jasmine. Ariane annuì e continuando nella lettura dei tarocchi e guardando poi negli occhi Jasmine disse, tenendo tra le mani la carta dell'imperatrice: vedi? L'imperatrice simboleggia l'intelligenza e la curiosità femminile che si pone in ascolto accogliendo il nuovo dell'universo, il mondo. E così dicendo pose la carta dell'imperatrice sul tavolo per passare a quella del mondo.